problema è triplice, questi tre di soluzione. Uno è l'inciviltà del cittadino, perché chi mi arriva ai bidoni e mi lascia la spazzatura in terra, quando potrebbe mettere i bidoni, certo. quello è un problema di cattiva educazione del cittadino. Io non so come si possa poi, diciamo, educare. Laggiù ai bidoni, spesso, molto spesso, cioè pare che qualcuno aspetti che venga liberato, si ricrea una nuova discarica. Okay, vabbè, ma di tutto, ma a volte sembra un appartamento, cioè per sedie, pezzi di mobile. Certo. Stanno lì delle settimane, dopo che noi abbiamo chiamato più volte, diciamo, la TC, magari l'ACAM, scusa, sì. Okay. A volte il comune, a volte l'ACAM, insomma, vabbè. Poi quando hanno portato via, dopo 2 o 3 giorni qualcuno pensa bene di reintegrare. Sì. Okay. Però mi stupisce che vengano in una viettina così piccola, me lo immagino sulla provinciale, no Luca? Io penso che vengano qua perché è più facile che nessuno li veda. Ma il punto, attenzione però, il punto è, come dire, secondo tutti è gente che viene da fuori e abbandona i rifiuti, le loro cose a Vezzano. Personalmente ho rilevato anche persone di Vezzano che facevano quel lavoro lì, lei cosa pensa? Sui rifiuti ingombranti non ho riscontro, perché non ho mai visto nessuno ha mai visto qualcuno. Sul sacchetto appoggiato lì è gente che abita qua. Ovvio, certo, sì, ok. Sacchetti poggiati a terra significa che poi la notte vengano sparsi ovunque, ci ritroviamo anche fino perché i cani se li portano dietro. È chiaro, ma il sacchetto appoggiato a terra, come dire, non è una bella cosa, ma è perché il cassettone è pieno? A volte perché è pieno, a volte perché fa fatica a fermarsi e scendere dalla macchina. Addirittura butta giù? Sì. Figurati, al volo. E comunque sì, anche se è pieno si può andare avanti. Chiaramente. E chiaramente tutto questo sporco qua, tipo, scusi, sparso. Tipo adesso, questo è pieno. Ecco però, questo è abbastanza vuoto. In compenso là ci sono i sacchetti comunque, come dire, che se invece di metterli lì uno li metteva là, era meglio. Magari domattina passano a prenderli, oppure magari passano 3, 4, 5 giorni senza che venga nessuno. Perché non c'è un ritiro puntuale? No. È chiaro che poi questa roba viene sparsa e nessuno mai ci pulisce. Ci pulisce la pioggia, il vento. Certo. Pian piano, magari gli otto. Ecco, ma questa strada qui è una strada comunale? È una strada comunale. Ah, ecco, interessante anche questa cosa qui di queste case nuove, questo cantiere non finisce mai. E poi c'era quella bella strada bella larga che noi pensavamo fosse un buon servizio per Via Valle, invece l'hanno sbarrata e non si può utilizzare. Che era stata costruita insieme a queste case? Sì, io penso che fosse un accordo fra il comune e il cantiere, noi vi permettiamo di e poi voi suppongo, no? Certo. Invece praticamente pare che manchi un collaudo, non so chi debba collaudare. Ma saranno almeno 1 anno e mezzo, 2 anni che lì è chiuso. Perché era la strada di cantiere e poi sarebbe dovuta diventare la strada. Evitava quell'imbuto lassù che quando nevica siamo bloccati. Se non si è veloce a portare la macchina su non va più. E ci credo ma nemmeno con le catene, nemmeno con 4x4 non vai. Chiaro. E quando vi deve venire un mezzo un po' grosso, lì rischia di incastrarsi. Sì. Perché la strada è molto piccola, quindi praticamente è un senso unico usato. Qualche specchio ogni tanto. Ci vorrebbe qualche specchio per gli angoli ciechi. E quel cantiere lì invece? Questo è un po' fermo. È fermo anche lui? Sì, penso che abbiano esaurito i fondi. Mi dice cos'è che avete chiesto di installare? Una telecamerina qua con l'avviso che insomma che non si devono lasciare gli ingombranti. Qui c'è anche scritto per gli ingombranti, telefono reame. Certo. E d'altra parte questo qui dei rifiuti è un problema che se si facesse il porta a porta si tolgono tutti i bidoni e il problema si risolve in automatico, no? Come da noi uguale.
Le case però qui mi sembrano tutte molto belle e tutte molto in ordine. Quindi, come dire, non è che siamo in una zona disagiata o degradata in generale. Cioè, vedo proprio una differenza incredibile tra il dentro e il Tra fuori. il servizio e... Sì. Ma sì, tra il servizio offerto e quello che ciascuno riesce a fare nella sua casa. Sì. Mi ricordo però che lei, quando abbiamo fatto la riunione, diceva: noi non chiediamo tanto che il comune venga a fare delle cose. Mia, io non so se troverei consensi. Si potrebbe però provare ad organizzarsi tra tra cittadini e vedere di fare delle cose se il comune ci dà il permesso. Quindi l'idea sarebbe di far diventare un po' una proprietà indivisa anche la strada, no? In modo che magari riusciamo a portare fuori dalle case qualcosa di ordine, di pulizia e di bello anche sulla strada. Facesse una piccola parte sull'esterno. Era questa la sua idea, no? Era questa, sì. Ah, ok. Quindi nella sua idea, come dire, il Consiglio di quartiere potrebbe farsi portavoce di questa proposta. Da provare a sviluppare, sì, però io poi non ho provato Ok, va bene. a svilupparlo. Vi ho detto dopo di lei. Va bene. Grazie mille. Le luci e poi quel E poi pezzo di strada lassù in naturalmente il cima. discorso come I vi ha detto bidoni, che- sicuramente, perché anche perché lì il problema è questo, che vengono vengono anche da altri posti a Anche portare. da altri Siamo posti, noi però qua vuol dire che che siamo porta- anche noi? Siamo anche noi? Cioè perché li avete visti che vengono da altri posti o perché pensate che Ma non... perché Sì, pensiamo che vengono, comunque l'ho visti tutto io quella... arrivare dalle altre parti, che non sono di qua. E però poi, lei vabbè, gliel'avrà detto di c'è portarsi qualcuno via. qua che non si comporta tanto bene, ma certo, perché io non credo che noi siamo migliori di quelli che abitano in un altro posto. No, il problema nostro, perché essendo un posto un po' isolato, essendo e avendo la differenziata in nel centro o cosa, se qualcuno vuole, viene qui, nessuno lo vede, mette il suo sacchetto e se ne va. qui come ad esempio io Come? ho In visto altri quando posti. si passa con la macchina laggiù dall'uccellaio. Tanto per intendi. L'accumulo delle cose che ci sono fuori dal bidone, cioè è molto semplice, lo dicono da tutte le parti, l'ACAMA c'è, gli stagnoni dove si può portare le cose di legno, di ferro, di coso, Sì, e vabbè, noi io- ogni tanto facciamo la nostra raccolta, sì, noi ci abbiamo Motocaro, vabbè, un io motocaro, sono agevolato, va bene. ecco, magari Però non è così difficile andare agli stagnoni e io portarsi so che laggiù qualche cosa. basta anche no? telefonare che vengano a prendere. Ma questa cosa per cui non ci sono qui su questa strada, ad esempio, i bidoni della differenziata? Come dire, disincentiva? Cioè lei la differenziata la fa? Io la differenziata la faccio. E dove porta la plastica? Io la plastica bidoni, sopra sì, la sì. strada Sopra principale. sì. Dico, Sì. Quando c'è il taglio dell'erba, questi bidoni qua ci vengono a mettere anche l'erba. però quindi per queste case così sparse, allora il problema dell'umido non ce l'abbiamo perché anch'io me la tengo. Hanno il terreno. Esatto, quindi resta il problema della differenziata e dell'indifferenziata. Effettivamente se ci fosse il porta a porta si potrebbero togliere tutti i bidoni dalle strade, perché non so voi, ma io ho notato che i rifiuti abbandonati, anche quelli grandi, sono sempre vicino ai bidoni, perché si vede che le persone un po' di senso di quello colpa sì. ce l'hanno, no? Sì, probabilmente Non è che abbandonano sì. a caso, sempre vicino al bidone. Quindi forse togliendo il bidone è possibile che uno magari decide di non lasciarla lì. Noi avevamo preso in considerazione il fatto di mettere una telecamera. Però lì ci in vogliono cima. dei permessi perché c'è Lassù in il problema cima, della no? privacy, Mettere la eccetera. telecamera E registri chi viene e chi va. chi viene e chi va. Solo in caso che si verifica un furto, I in vigili, quel caso ad i esempio, vigili, i possono carabinieri, vederla. chi è, prenderanno e andranno a visionare chi è passato quella Chiaro, sera, quella chiaro, notte. Insomma. certo.